Amici bellini, con la partenza di Gaetano, mamma mia, si capito proprio oggi male. Mancano pochi minuti alla chiusura del mercato invernale, quindi possiamo tirare le somme e cominciamo. Allora, Francesco Gambardella, benvenuto sul canale e do il benvenuto a tutti i nuovi iscritti uno per uno. Magari qualcuno si sta affacciando adesso, ma che ha fatto Napoli? Perché non tutti possono seguire minuto dopo minuto come facciamo noi. Qualcuno si affaccia adesso. Io sono Valerio Fluido, mi piace parlare del Napoli e vi chiedo i mi piace se vi piace, i like, insomma, soliti sul canale, che aiutano i video a girare per bene. Il mercato del Napoli, annunciato da De Laurentiis come soluzione al tempo perduto, arriva a conclusione, il famoso mercato invernale, il mercato di riparazione. E vediamo che cosa è successo. Questo anche a beneficio magari qualcuno di un'altra squadra che si è affacciato. Ma che ha fatto il Napoli? Il fantacalcio è importante. Allora andiamo a capire. Ci spostiamo e vediamo in questo azzurro incredibile. La cosa che era, mi pare, il 6 gennaio, quando il Corriere annunciava questa cosa qua: Napoli, il piano di De Laurentiis, cifra record per il mercato invernale, raggiungere la qualificazione in Champions è troppo importante. Ma quanto è importante? È troppo importante per rimandare l'investimento all'estate. Leggi i dettagli, e se uno va a leggere i dettagli, la cifra sul tavolo per il mercato di gennaio lo fa sistemando sul tavolo una 60 di milioni, più o meno come 4 anni fa. Il generale inverno più dispendioso che si ricorda, e andando alla ricerca quasi affannosa di facce nuove, di attori da lanciare, eccetera eccetera, il cinepanettone. La questione si è fatta seria. È già arrivato Mazzocchi, all'epoca era già arrivato l'esterno destro che deve dare una mano alle rotazioni a Di Lorenzo. Falso, diciamole queste cose qua. Mazzocchi gioca insieme a Di Lorenzo non ne salta comunque una, quindi arriva Mazzocchi per fare altre cose, ma altro c'è da fare. In sintesi, come ormai accertato, un centrale difensivo che rassicuri Mazzarri e colmi il vuoto, eccetera eccetera. Tutto questo non è avvenuto, si può dire, a meno che adesso, in questi 2 minuti, perché adesso che sto registrando manca un'oretta, in quest'oretta il Napoli spende 40 milioni, 50 milioni. Non è così che è andata, e possiamo andare a vedere con l'analisi tattica. Prima di tutto, bene, una buona notizia, 2 buone notizie. Prima di tutto Meret e Oliveira che hanno svolto personalizzato in campo. Nathan e Anguissa hanno fatto l'intera seduta in gruppo, quindi possiamo considerarli abili e arruolabili. Posso immaginare che Anguissa, insomma, si avvii verso una maglia da titolare, perché comunque Anguissa non aveva avuto problemi e doveva semplicemente ritrovare il ritmo Napoli dopo aver giocato in Africa. Mentre per Nathan direi che non c'è fretta di buttarlo subito dentro, anche perché potrebbe poi servire in caso di ammonizioni dei diffidati. Ricordiamo che abbiamo tutta la difesa diffidata. Come vedete, questa è la situazione. Essendo entrato Mazzocchi, dopodiché è entrato Traoré, poi è entrato Ngonge e poi è entrato Dendoncker, questi sono i 4 giocatori che sono entrati nel Napoli. Vogliamo parlare di cifre? Parliamo anche di cifre. 3 milioni per Mazzocchi, 18 più 2 di bonus per Ngonge, dopodiché prestito gratuito e prestito gratuito per Traoré e per Dendoncker con eventuale diritto di riscatto. Traoré si parlava di 25 milioni l'anno prossimo, mentre Dendoncker per 10 milioni se i giocatori convincono. Quindi questi sono entrati. Sono usciti, ed è presto detto, il primo è uscito a inizio dicembre, proprio subito, Elmas, 25 milioni all'Ipsia. Dopodiché i prestiti: è stato dato Zanoli in prestito alla Salernitana, è stato dato Zerbini in prestito nell'affare Popovic al Monza, e adesso salutiamo Gaetano che va verso il Cagliari. Anche lì si parla di prestito secco. Quindi questi 3 prestiti, che sono poi vivaio Napoli e quindi servono per le liste l'anno prossimo, ritornano a casa e poi devi pensarci e devi risistemarli. Si parla di 200.000 euro per il prestito secco di Gaetano. Perché si fa uscire anche Gaetano? Ci troviamo con i numeri e con i nomi, con le coppie. Oggi per esempio possiamo analizzare i 2 moduli, ovvero difesa 4 e difesa 3, se Mazzarri vuole tornare al 4-3 come ci ha detto,
e se invece vogliamo continuare con la difesa a 3 o a 5, come si fanno le accoppiate. Già se vediamo con la difesa a 3 abbiamo degli scompensi e si può vedere facilmente, perché i 3 difensori, considerando quello che abbiamo fatto nell'ultima partita, quindi con Ostigard confermato, questi sono i 3 difensori e hai un centrale, Nathan, come sostituto di questi 3 difensori, quindi ne sono pochi. Ovviamente puoi pensare di adattare Di Lorenzo in uno dei braccetti, ha avuto parecchia difficoltà Di Lorenzo in quella zona, devo dire la verità, e un altro che ci hanno detto che si può adattare in difesa è Dendoncker, che quindi può fare il mediano difensivo o all'occorrenza un braccetto o addirittura il difensore centrale. Quindi già per sistemare i 3 difensori, arriva il difensore della Laurentiis, si spende 40 milioni, assolutamente no, dobbiamo adattare delle pedine e spostarle e quindi diventi corto da un'altra parte. Resta solamente Mazzocchi là. Ricordiamo che sono diffidati sia Di Lorenzo che Mazzocchi. Ricordiamolo, perché altrimenti non facciamo caldo. Per quanto riguarda le fasce, adesso recupera Olivera e quindi Mario Rui Olivera a sinistra, con Mazzocchi che si può destreggiare anche a sinistra, si può sinistreggiare. E questa è la situazione dei 3 più i 2 che devono giocare sulle fasce. A centrocampo, Lobotka ovviamente il titolare. Si immagina che il titolare sarà Anghissà. Dendoncker e Cajuste sono i primi, diciamo, sostituti di questi 2 a centrocampo. Dopodiché resta questa situazione Zielinski che non è chiara. Lo vuoi far giocare a 2 a centrocampo? Spesso è anche capitato quando dovevi recuperare una partita, Zielinski lo metti là, se hai tu il pallone e se stai attaccando va più che bene, si può fare. Se invece devi fare la partita della lotta, Zielinski a 2 a centrocampo penso sia un giocatore perso, e quindi con la situazione con il 5-2, diciamo il 3-4-3, Zielinski non ha posto in questa squadra, quindi questo è il primo problema. Ovviamente ce ne può anche non fregare al tifoso, perché giustamente dice Zielinski se ne deve andare, però dobbiamo finirlo questo campionato, quindi Zielinski sta là in panchina in questo momento, in tribuna, perché poi si deve parlare anche delle liste Champions e qualcuno ne sta cominciando a parlare. Ci arriviamo. In questa situazione non ho messo Demme perché Demme dovrà essere messo fuori dalla lista dei 25, quindi questa è la situazione. Ngonge e Politano si giocano la loro chance. Ngonge pagato 18 più 2, Politano appena rinnovato, si giocano la titolarità qua sulla sinistra o sotto punta. Kvara e Traoré in questo momento, dicevo Ngonge per la destra, Kvara e Traoré sulla sinistra. Abbiamo saputo che Traoré ha completato la riatleticizzazione di cui ci parlavano, quindi è da considerare abile e arruolabile. Lo stesso Traoré potrebbe essere uno di quei giocatori duttili che puoi mettere a centrocampo, ma devi fargli fare una mezzala d'attacco, non far fare la lotta anche a Traoré. È più compito di Dendoncker, di Cajuste, di queste cose qua. Quindi Traoré lo puoi considerare vice Kvara. Simeone ed Osimhen ovviamente restano fuori. Raspadori, che potrebbe tranquillamente fare sempre la prima punta atipica insieme a questi due, lo puoi adattare su una delle fasce, abbiamo visto che non funziona benissimo. Se lo metti sotto punta è un altro paio di maniche. Idem, il mistero tattico di Lindstrom è stato assolutamente bocciato, come alla destra come alla sinistra. Mazzarri ha preferito giocare con il 5-3-1-1 invece che far giocare Lindstrom al posto di Kvara. Se non ti inventi un'altra soluzione, Lindstrom resta a fare le feline a Castelvolturno, perché in questa situazione qua non c'è spazio per Lindstrom e ne dobbiamo poi parlare l'anno prossimo, perché questa è la situazione. Viceversa, se il Napoli tornasse al 4-3-3, mi faccio aiutare da un'altra grafica, perché gli amici belli, io alle volte le mail finiscono nello spam, nella posta indesiderata. C'è un amico Stefano che mi ha fatto un'altra lavagna tattica che purtroppo a me non funziona, e c'è l'amico Alfonso che pure si è divertito moltissimo. Io qua posso addirittura cambiare le maglie, veramente straordinario. Io non so come ringraziarvi, sono commosso. E ci possiamo divertire anche qua a fare delle ipotesi di 4-3-3, così non devo spostare niente da là. Le coppie sono molto più logiche nel 4-3-3: Ostigard e Rachmani, Nathan e Juan Jesus, Mario Rui Olivera, Di Lorenzo Mazzocchi, Lobotka, Dendoncker, Cajuste e Anghissà. E qua come mezzala, che deve essere la mezzala un po' più offensiva, Traoré e Zielinski ha più un senso. Politano Ngonge, Simeone Osimhen, Raspadori vice Kvara. Ovviamente questo è quello che è stato fatto in estate: Zielinski Raspadori, cioè la mezzala che può diventare anche sottopunta, e quindi Traoré come vice Kvara, come nella situazione là, Politano Ngonge, e resta fuori solamente Lindstrom, che pure non trova una situazione. Ecco perché il Napoli si toglie Gaetano in questo momento, perché guardate che ci
ci sono già degli esuberi in attacco, siamo corti in difesa, specialmente se dobbiamo fare questa roba qua, rischiamo di doverne adattare troppi, ma se dobbiamo giocare 4-3-3 siamo nella logica delle cose e quindi ha più senso così. Quindi sta adesso a Mazzarri, riesci a far giocare il Napoli un pochino più offensivo e a creare dei presupposti senza il possesso palla che non ti porta a 0 tiri, qualche presupposto per giocare a pallone con la difesa a 3, con il 5 centrocampisti, col sottopunto, se riesci a farlo è bene, altrimenti l'unica soluzione è ritornare a 4 in difesa, così hai più giocatori per sviluppare e non snaturi troppo quella che è non mi piace parlare sempre di DNA, ma nella natura delle cose il Napoli è questo, è stato sempre una squadra che deve fare il possesso, che deve creare i presupposti, e quando creiamo alla fine uno ne riusciamo a mettere dentro. Se non creiamo nulla diventa veramente difficile, perché cinici non lo siamo mai stati, veramente difficilmente. Quindi voi volete sapere il voto al mercato? Io mi rendo conto che tutto poi si deve racchiudere in un numero, il voto, però qualcuno dice se quello poi funziona, se quella con i se, troppi se, è difficile, perché poi se dici un voto, se quello invece poi scoppia che funziona, allora il voto si alza. No, uno si deve prendere le proprie responsabilità. Io al mercato dell'estate diedi 5,5 con tutte le spiegazioni del perché e del per come. Al mercato dell'inverno io do 5,5 e con tutte le spiegazioni, sì, Traoré se funziona, sì, se Dendoncker funziona, se tutti i se che volete voi, però i presupposti quali sono? Sistemiamo, perché non hai sistemato con Mazzarri, no? Garzia Mazzarri non hai sistemato molto, se vogliamo abbiamo peggiorato, siamo scesi in classifica, sono scesi i tiri, i gol, abbiamo peggiorato. Quindi l'unica soluzione che avevi per migliorare un Napoli che era in difficoltà era con il mercato. Non lo hai voluto fare, non hai fatto investimenti, perché Elmas 25 entrano, quindi 25 sono entrati, ne sono usciti 23 se consideriamo i bonus di ingaggio, altrimenti ne sono usciti 21. Hai fatto 4 milioni e sono usciti 4 giocatori e ne sono entrati 4. In difesa non è successo niente, quindi onestamente il valore di Ngonge lo aspettiamo e secondo me ci toglierà soddisfazione, ma non era lì che serviva a fare l'investimento importante. L'investimento importante era da fare in difesa. Se effettivamente tu vuoi anche dare a Mazzarri la possibilità di difendersi un pochino meglio, e lì si è pensato probabilmente vabbè, ma mo torna Nata e risolviamo così. Hai messo Mazzocchi dentro, Mazzocchi vale Zerbi. Io non voglio. Io ho fatto il paragone con Zanoli. Dico, tra Mazzocchi e Zanoli, secondo me non c'è grande differenza. Però magari Mazzarri si fida di più di Mazzocchi, che ha più esperienza rispetto a Zanoli. Vabbè, mandi a giocare a Zanoli, sono anche d'accordo. Ma Mazzocchi vale Zerbi. Forse Zerbin c'ha un po' più di qualità di Mazzocchi. Vabbè. Non posso essere entusiasta di Mazzocchi, mi dispiace tantissimo per il connazionale, il conterraneo, non ce la fa. Dendoncker, vediamo, essendo un giocatore che non ci deve dare qualità, ci deve dare legna, probabilmente la legna la farà. Traoré va recuperato ed è un giocatore di qualità, ma lo dobbiamo recuperare. Insomma, certezze non sono arrivate. Quindi se tu volevi sistemare, poi aspettiamo sempre la cena, perché magari tutto questo è un progetto che se ce lo spiega bene noi tu questo volevi fare, e allora capiamo tutto e apprezziamo quello che è la progettualità della cosa. Ad oggi io non capisco le scelte che sono state fatte, e l'unica speranza che ha il Napoli di risalire la classifica sta in quei giocatori soliti, cioè torna Osimhen dalla Coppa d'Africa, Kvara comincia a segnare con continuità, non lo so se ci si può affidare a Zielinski, ma Napolitano, Ngonge, insomma su questo dobbiamo sperare, che le individualità che l'anno scorso hanno fatto talmente tanto bene, qualcosa ce la cominceranno a dare con o senza gioco, e quindi il Napoli riesce a inanellare un po' di vittorie consecutive, perché adesso il Verona, che pare si stia pigliando Manolas, speriamo che Verona è rivoluzione totale, hanno mandato via tanti giocatori ma ne sono arrivati altrettanti, quindi vediamo, e poi sperare, perché poi c'è il Milan. Lo so, voi state pensando a Barcellona, ma io no,
io non, quando arriverà il Barcellona. Adesso è il momento di fare punti in campionato, se no la classifica è corta, ma sono troppe squadre e lo abbiamo spiegato da New York. Valerio Fluido è tutto, fatemi sapere il vostro voto sul mercato, lasciate i like finali e ci aggiorniamo, perché magari adesso succede una cosa improvvisa a fine mercato sul gong, sullo scadere, e dobbiamo fare un aggiornamento, se no ci vediamo tranquillamente domani con calma. Lasciare di una